avviene. Non avviene, non purtroppo. Avviene, ammirevole, ammirevole. Allora, La mia savana invece è un disco promozionale di calibro 40. Sì. Che uscito, potete scaricare tranquillamente in free download. Sì. O sulla mia pagina Facebook, dove c'è il link su calibro 40. O se no sul sito datpiff.com, dove stanno tutti i mixtape di vari artisti. Oh, devo dire che ho avuto una buona intuizione, perché comunque è vero, siete due voci completamente differenti. Complimenti a Ian Lee da Finest. Faccio un grande applauso. Sì. Allora, continuiamo il discorso tra pochissimo. Intanto andiamo avanti con Nelle Riprese, calibro 40, Nasty Broker. Gancio montante, cassa rullante, sopra sto ring vai giù all'istante. Stretta le corde, il fiato è importante. Chi non demorde ne esce vincente. Destro, sinistro, incasso, reagisco. Bloccati all'angolo, lì li finisco. Arte nobile che insegna disciplina. Ogni colpo è una mina. Chi va giù per prima perde l'autostima. L'adrenalina pulsa nella vena. K.O. per chi non mena. Il C40, testa alta, sotto la bandiera. Sul ring, culi mongolfiera. Pugni in alto, pantera nera. Pugni in alto, vittoria piena. Il tempo passa, inesorabile. La vita è questa, nelle riprese che scorrono, spezzano il fiato, ma non cado, cado. Stringo i denti, metto il colpo e cambio il fato. Il tempo passa, inesorabile. La vita è questa, nelle riprese che scorrono, spezzano il fiato, ma non cado, ma non cado. Stringo i denti, metto il colpo e cambio il fato. Vivo ciò che resta. Il mondo è così vuoto, frate, è un'indecenza. Comprendo poco a poco, non ho più niente che sogni persi tra le stelle. Mentre guardo il cielo e viaggio di nuovo negli incubi a palpebre aperte. Ma combatto nonostante la vita, mi riduco all'estremo delle forze. Quando credi che sia quasi finita, tira fuori il cuore e lotta fino alla morte. Sono solo mentre mi guardo intorno, gli occhi della folla vogliono osservare a fondo. Dentro le paure che mi portano allo scontro, nei guantoni dove vive il mio mondo. Stringo le fasce qui pronto all'azione, allo specchio riflesso ora vedi il leone. Forza ed onore, qui la vita mi impone sudore e passione. Sempre al centro ring, frate fatti sotto, nessun passo indietro, io pronto a tutto. Il tempo passa, inesorabile. La vita è questa, nelle riprese che scorrono, spezzano il fiato, ma non cado, cado. Stringo i denti, metto il colpo e cambio il fato. Il tempo passa, inesorabile. La vita è questa, nelle riprese che scorrono, spezzano il fiato, ma non cado, ma non cado. Stringo i denti, metto il colpo e cambio il fato. Il tempo passa, la vita è questa. Scorrono, spezzano il fiato. Stringo i denti, metto il colpo. Il tempo passa, la vita è questa. Scorrono, spezzano il fiato. Stringi i denti, metto il colpo. Bip Bambù, Zivago, calibro 40, Nasty Broker, abbiamo ascoltato Nelle Riprese. E complimenti, devo dire che l'intuizione di Ian Lee da Finest ha funzionato, sta funzionando. Tra l'altro io ho avuto il piacere di fare una rapida visualizzazione su Vevo e ho visto che c'è un video su All'Illuminati dove praticamente c'è anche no, la presenza non no, era quello? L'uomo dell'ombra. Ecco, sì, allora sì, fai sì, bene a correggere, sono grande, bravissimo. Ha inquadrato anche a me subito il personaggio. E non era all'Illuminati, l'uomo nell'ombra. L'uomo nell'ombra, che
L'uomo nell'ombra, sì. Dove tu veramente hai fatto... Ce ne sono parecchi di video su... Sì, i nostri sì, abbastanza. Sì, ce ne sono moltissimi. E sono anche molto curati nella regia. E tutti quanti hanno una, diciamo, una storytelling di base. Sì, sì, no? Diciamo una sorta di corto, tipo un film. Nell'uomo nell'ombra, per esempio, ho visto che c'è la partecipazione di un noto attore di della serie di romanzo. Eh sì, ero io, dai. Diciamolo, dai. Scusa, mettiamolo, diciamolo. No, non te lo sei visto? Vattela a come vedere. Come no? Che vai. Cosa? L'uomo senza ombra? No. Dell'ombra. L'uomo dell'ombra, okay. Sì. Qua in su abbiamo anche il boss dell'uomo dell'ombra. È vero, questa sì. Dietro le quinte, sì. No, divertente, molto bene, molto curati, complimenti, insomma. Grazie, grazie. Bene, quindi, allora, a modo mio... Non lo so, vogliamo farlo? A modo mio? Allora, a modo tuo, lancia la prossima canzone, sì. Va. A modo mio, calibro 40, Nasty Brugger. Che cammina da solo nel fango. Tutti i giorni quest'uomo si guarda intorno e da solo si sente ormai stanco. Quando sente la vita si sfuggirgli di mano e la vista diventa sbiadita. Tiene duro e si aggrappa qualcosa e capisce che non è finita. Chiudo la porta alle spalle, ok. Sguardo fissi in avanti per i fatti miei. Ma sai che ne sai di quello che darei per opprimere il male che non molla mai. Guardo la massa ma quanti sorrisi. La verità è scomoda e quanti miei amici. Quello che dici per me resta merda. Conosco le intenzioni che nascondi nella testa. Vado avanti solo con il mio credo. Non preso le parole ma reso ogni scemo. Anche quando ero convinto che non ce l'avrei mai fatta. In me c'era una voce che diceva lotta. Una stella in cielo per ogni mio frano. Si gioca Young, li pugni al petto, big up. Sono fiero di essere quello che sono. Visto da vicino il male ed eccomi sopravvissuto. Viscidi e fami sul mio cammino. Fra è sempre la stessa feccia. Non resta che tirare dritto e fare breccia. Chi mi conosce sa è forte ogni stretta di mano. La vita resta un fuoco e brucia piano piano, piano. E tu non sai chi sono, nessuno guarda a fondo. La sofferenza vera è indescrivibile. Quanto è finta questa vita, vero o falso? La strada sempre in salita, finto scarso. Ed io sempre più forte, resto in piedi contro il vento. Finta questa vita, vero o falso, la strada sempre in salita, finto schiasso. Questa è la storia di un uomo che è riuscito ad uscire dal fango. Tutti i giorni quest'uomo parla in vano e da solo in piedi su un palco. Quando vede che niente di quello che dice produce l'effetto sperato, lui si guarda allo specchio fissando se stesso, si dice non ho mai mollato. Chi si ferma è fottuto, lacrime in volto non serve, è fallito. Chi la strada ha smarrito, pagine bianche di un triste passato. Questa vita è un calvario, guardi il conto, non quello che mi hanno levato. Distingo il vero dal falso, il colpo arriva dal basso. Io non vedo, non sento, non parlo, se parlo non parlo ma grido. Questo mondo non si è evoluto, è rimasto al principio, chi si ferma è finito. Infermo d'arresto, ma arresto me stesso anche se non mi è concesso. Continuo il percorso, anche se davanti a me è divieto d'accesso. Le regole, a modo mio, a modo mio. Non vedi che, non vedi che siamo persi nell'oblio. Le volte che lotto per ciò che è mio. Storie sintetiche, non resta che pregare io. E tu non sai chi sono, nessuno guarda a fondo. La sofferenza vera è indescrivibile. Quanto è finta questa vita, vero o falso? La strada sempre in salita. Ed io sempre più forte, resto in piedi contro il vento. È il mio mondo contro questo, questo. Quanto è finta questa vita, vero o falso? La strada sempre in salita, finto scarso. Questa è la tua storia, questa è la storia di tutti. Gente vera in un mondo di falsi, in un mondo a che modo non mio, mai calibro distrutti. 40, Nasty Brugger, Big Bamboo, Zivago. Quindi presentiamo sempre Bastardi senza gloria. Allora, Calibro, a me sei un personaggio che incuriosisci molto. Come mai? Perché pugile che si avvicina quasi al professionismo, quindi hai questa passione che è ammirevole, insomma. E che si associa poi al rap, non sempre poi, diciamo che. Come hai questa passione musica e box e pugilato? Con due... Sono proprio, cioè, i miei stili di vita, io faccio questo, cioè io
cioè faccio enormi sacrifici perché comunque devo alternarli tutti e due, non levare spazio l'uno all'altro. Infatti mo mi sono allenato al volo, mi sono dovuto allenare un po' prima a venire qui, cerco insomma da portare avanti questi due. Beh, lo sport passioni. Che fai, per chi lo pratica, diciamo che sa che è uno sport molto duro, quindi comunque tanto di cappello insomma a calibro 40, che trova il tempo anche per scrivere musica. Metti, facciamo un bel applauso a calibro 40, no? Dove sei? Metti. No, si era impallato il tutto, ecco perché non riusciva ad applaudire. Allora, quindi cioè, tra un allenamento e l'altro trovi anche il tempo di scrivere, di essere un creativo, insomma, ti devo fare i miei complimenti, grande stima. Grazie. E Nasty Broker, nulla togliere a te, insomma, che stai tra noi. Quindi tra l'altro hai una produzione musicale che è decennale, quindi sei sembra un pischelletto, sembra ah sì, quello si guarda pure, ho 33 anni e mi porto bene fortunatamente, però insomma voglio dire, anche tu insomma hai un background abbastanza ampio, devo dire, quindi complimenti anche a te. Perché proprio Bastardi senza gloria, perché proprio questo film avete scelto per portare quest'album? Perché in pratica, beh, noi veniamo da situazioni abbastanza pesanti della vita. Ognuno di noi ha delle sofferenze, quindi da questo Bastardi senza gloria, perché giustamente noi non lavoriamo a gratis, e quindi Bastardi senza gloria. Da lì. Quindi, tutto l'album, diciamo, segue un po' come dire, la linea, la falsa linea del film, diciamo, Quentin Tarantino presenta sempre un pizzico di ironia, no? È un po' sarcastico, un po' cinico nei suoi film, no? Ma comunque quest'album musicale segue un po' questa linea, diciamo, contro, non so, i totalitarismi, le ghettizzazioni, i pregiudizi, insomma, certo, questa è la linea, infatti, che segue, no? Sì. Comunque noi vogliamo, cioè noi promuoviamo questo proprio, cioè alla fine magari queste canzoni sembrano anche magari argomenti un po' duri, ma comunque noi siamo sempre dalla parte del debole, comunque c'è questo scritto in questi testi, comunque chi riesce a captarlo, c'è questo, capisce, il messaggio che mandiamo. E allora andiamo avanti, quindi sempre calibro 40, Nasty Broker, nella mente. I brividi, ok. I miei fantasmi sono qui. Oh. Un affiliato è calibro 40, con mia famiglia vi metto a 90. La tua donna non la purifica neanche l'acqua santa. Tu giri l'angolo, si toglie il tanga, a rota con la bamba ti prosciuga il conto in banca. Rosso, fai la fine di Elga in profondo rosso. Fotto sopra il beat quando mi incastro, drastico e come il diavolo sarcastico. E ormai da troppo tempo che ci ho rinunciato, il più tranquillo in questo inferno è sempre agitato, l'occhio sempre affizzato, ogni angolo un agguato. Sta tranquillo, rimani inculato, alle feste con la puzza sotto al naso, metti il naso dappertutto. San Tommaso, mastico, ossa, mastino, fumo erba, esco fuori dal casino, entro nel casino. E sento i battiti del mondo, mani fredde che accarezzano il mio volto, e sono solo qui, solo qui. Questa è la notte in cui rincontrerò i fantasmi di una vita, in questa stanza solo brividi, brividi. Io sento i battiti del mondo, mani fredde che accarezzano il mio volto, e sono solo qui, solo qui. Questa è la notte in cui rincontrerò i fantasmi di una vita, in questa stanza solo brividi. E il calibro spara, sotto una pioggia di fuoco coperto di lava. La mia vita è una saga, bagni d'acido e feccia che non si lava. Nessuno può uccidermi, sono la fenice, risorgo da queste ceneri. Combatto la vita da solo come sul ring, e stringo il mio podio, vivo nell'odio. Solo così
sì, vado bene alla falsità. Chi vuole giocare con i sentimenti gli mangio la testa, fanculo fra. Non sei un cazzo, non provi emozioni. Ho un cuore che batte grande, nei battiti tuoni, i miei occhi bagliori, il mio sangue si espande. Ma non mostro più amore, fratello, l'amore alla fine ti ucciderà. Io ho un figlio di puttana, mia madre lì che fa la pischella e non sai, non immagina che sono un uomo di strada, perché lei che consola la mia dolce anima, colma il mio vuoto. Sei così povero che soldi sono tutto ciò che hai, tutto ciò che sei.